Questo posto sta per diventare un mare di sudore, musica spacca timpani e vomito. Jimmy, ve l'ho detto 10.000 volte, le ragazze bevono gratis, i ragazzi prezzo pieno. Questi sono ragazzi. Il palco è un piedistallo e quando sei lassù sei intoccabile. Io ti posso garantire qualcosa di molto più figo. La fama. Quest'uomo sputa fuori tre cose. Sesso. Ho visto Stacy Jets. Stacy! Musica detestabile. Sesso! Questo locale è assolutamente privo di regole. Noi li faremo chiudere. La nostra esistenza dipende da Stacy Jets. Rock and roll! E' la sonata più bella della mia vita. Signore e signori, l'icona del rock. Stacey, Stacey, Stacey! Il leggendario Stacey Jets! Stacey Jets! Oddio, ti amo Stacey Jets! Ti amo! Ti amo! I love rock and roll. So come and take a time and dance with me. Yeah! Grazie a tutti.